Presso la sede dell'agenzia formativa del Conservatorio San Giovanni, Mamadi Cissé, originario della Guinea e oggi residente in Italia, ha presentato il suo libro La mia sopravvivenza, dalla disperazione alla speranza. Cissé racconta la propria biografia, dalla nascita fino al suo arrivo in Italia, prima a Firenze e poi a Pistoia, dove ha avuto l'opportunità di formarsi e avviare una nuova vita. Dopo aver affrontato un viaggio di migrazione drammatico, che lui stesso definisce della speranza, ha frequentato un corso di formazione professionale per addetta all'assistenza di base presso l'agenzia formativa, distinguendosi per sensibilità, intelligenza, passione per lo studio, la letteratura e il teatro. La sua testimonianza, autentica, profondamente umana, pur segnata da momenti tragici, è un racconto positivo che diventa strumento di riflessione sui temi centrali come l'integrazione, resilienza e dignità del lavoro. L'evento è stato arricchito dalla partecipazione del musicista Gennaro Scarpato, della cantante Iuri Martin, media partner TVL, con la partecipazione di Simone Gai. Libro che racconti cose forti. Racconto un po' la mia storia, che allora ci sono motivi per cui che mi ha spinto a scrivere questo libro. E un po' anche il motivo è che cambiare riguardo di alcune persone su noi stracomunitari. E poi una volta, mentre ero nel centro d'accoglienza, i miei operatori mi hanno invitato a parlare a una scuola superiore e ho raccontato un po' la mia storia. Ho visto con questi ragazzi che avevano tante emozioni, ha colpito tanto questi ragazzi e a questo punto ho deciso un po' di continuare a raccontare questa storia che per me potrebbe essere utile a cambiare un po' la mentalità di alcune persone. Qual è stato il momento più brutto? Il momento più brutto è che quando ho deciso avevo un mio amico che aveva deciso con me insieme a aiutarmi e poi fino a un certo punto non si andava più d'accordo e lui mi ha lasciato da solo e ho avuto un po' questa difficoltà. Questa difficoltà l'ho avuto un po', però non ho mollato anche io. Ho continuato a scrivere fino a quando ho finito. Poi avevo qualche amici, ho fatto leggere a qualcuno che mi ha aiutato a correggere e poi ho trovato, anche quello con tanta difficoltà, ho trovato una casa editrice che me l'ha sistemato e poi me l'ha stampato e ha pubblicato. Ma della tua storia che racconti, qual è il momento più brutto che hai vissuto? Il momento più brutto sarebbe il viaggio. Il viaggio, tante cose mi ha toccato fisicamente, ma anche le cose che ho visto, violenze che ho visto, queste cose mi rimangono ancora dentro. Non riesco a levarli alla mente proprio, perché durante il viaggio sono stato venduto, sono stato trattato disumano, lavorando senza essere pagato, ho avuto tutte brutte le cose. E poi ho visto anche delle cose dove soprattutto quando un ragazzo libico ha detto che da quando è nato fino ad ora non ha mai visto una persona morire e così ci hanno portato sul deserto e hanno preso uno di noi, hanno fucilato, messo fucile qui, sparato alla testa, è cascato. Era una festa per loro. Ridevano e direttamente si agonizzava per terra e poi l'hanno colpito al petto sinistro dove c'è il cuore e da lì questo ragazzo ha smesso di muovere. Quindi per loro ha realizzato il suo sogno, visto che non ha mai visto una persona morire, quindi
ha realizzato il suo sogno. Un'altra cosa che mi ha colpito è che quando ho visto hanno messo un cane insieme a un ragazzo a combattere, un ragazzo nero, diciamo, questi libici a combattere, quindi per ora loro erano una cosa spettacolare, erano lì a guardare. All'inizio questo ragazzo poteva ammazzare questo cane, però aveva paura perché se ammazzava il cane lì lo ammazzavano subito. Poi alla fine non ce la faceva, era stanco, ma voleva adesso ammazzare questo cane, ma non ce la faceva più perché era stanco, e a questo punto il cane l'ha preso nel collo fino a quando ha smesso di muovere. Questo mi è rimasto molto male. Ho visto anche donne violentate davanti a me, ma proprio 6 persone con 2 ragazzi, uno di 26 anni, uno e l'altro 14 anni. Di Camerun, quello di 14 anni di Camerun. Quell'altra è di Costa d'Avorio. Erano lì solo violentare, basta. Mangiavano per quello, erano lì solo per sesso. E queste persone sono venute a violentarli davanti a me e altri ragazzi del nostro gruppo. E poi dopo io ho dato consiglio a loro, non lo so se che l'hanno fatto di scappare lì o come. Poi dopo noi abbiamo deciso di scapparsi perché che rimaniamo lì o scappiamo moriamo ugualmente. Abbiamo detto se si cerca di scappare avremo magari possibilità di salvarsi. Se rimaniamo lì moriamo per forza. Durante il viaggio, ora poi sono arrivato qui in Italia.